E' partita a Giuliano la festa della birra, targata Coijas. Il centro storico è stato trasformato in un villaggio enogastronomico con stand, esposizioni e tanti marchi di birra. Cominciamo con una blanche, che è una birra a bassa fermentazione, cruda. Non viene praticamente, il grano non viene germogliato, quindi la birra è proprio cruda. Con i suoi lievi, agrumata, perché è fatta con la buccia d'arancio e il coriandolo. Poi passiamo a una stout, che ha delle note di cioccolata e nonciola, per andare a finire una rossa, caramellata al punto giusto. Bevete birra e sapete cosa bere. Musica live con ben tre gruppi che si sono alternati sui due palchi allestiti in piazza Matteotti e piazza Annunziata. In tarda serata è giunto in piazza Matteotti, direttamente dal Chiambretti Night, DJ Anniceto, che oltre ad offrire divertimento con la sua musica al pubblico presente, ha lanciato ai giovani tanti importanti messaggi antisballo. La festa della birra continua per tutto il weekend. Questa sera in piazza annunziata tante risate col comico fondamentalista napoletano Simone Schettino e domani col comico di Made in Sud Mariano Bruno. Stasera Teleclub Italia seguirà la festa della birra in diretta dal Centro Storico.